Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! 66600, Che pav 그리 ha detto di Fare questo? guarda che tipo va a Mette Capito, non un aspetto arrivato. Allora Zoggia è sblase il microfono порco dio A me piace, a me piace No ma è difficile, no aspetta Help me, nigga Help me This is Meme's voice Cosa è successo? Ma Ragazzi Help me Dura dieci ore Round two Porco dio sei diventata la bimba di The Ring Ma perché esiste Jessica Cacchia? Giamma, Giamma Giamma, Giamma L'anni 1940 sembra qui Aiuto, aiuto ragazzi Aiuto ragazzi Aiuto Porca Madonna Come hai fatto a scoprire? 60 millesimi da Barry TV, ho capito Niente, fanno tipo gli stessi tempi io e lui Ma ragazzi, ci sarà il sole in gara, tranquilli Meno male Ma aspetta Meno male il cazzo, non ho detto Ma ragazzi, ma mi stanno a dico rallentato prima che finisse il giro Ma dove finisce il giro? Lo so, Pax E alla fine è proprio Sentite Se uno mi fa zoo C'hai la run cursata No, so cursed Nasconditi, Giamma Porco dio Tanto non mi se nasconde Ma io mi sono nascosto E tu chi sei? Bene, bene Bene, manco male Bene, manco male Bene Oh, vedo Tambluro Ottavo Mi vedi? Ah, ci schianta ha provato ad andare dritto Ah, va, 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 fai maratone, coglione Ah, svegliale, porco dio Ah, non è andato dritto in curva È andato addosso al muro L'ha fatto anche a me L'ha fatto anche a me Ah, matta la gianta addosso l'acqua Campione del Far West Ah, non muore, Fresh Ucia Capisco Eh Ah, ma l'ho pre No, c'è Mirko F vivo Ma dove devo andare? Ma dove devo andare? Ma dove devo andare? Ma dove devo andare? No, figlio di puttana Ma chi? Il Dragunov Oddio Giamma No, lo fa Non lo posso aspettare Sei orribile Mi fai orribile No, non vedo un cazzo Dove stai, Giamma? Tui, porco dio Bro, letteralmente È nero È nero, zi Giamma, vai a lì Ok, ho trovato una porta Ho trovato una porta No, no, no Vieni indietro Vieni indietro Io Nove tiri Nove in porta Tutti parati Da quel fru Ormai lo so a memoria Dove devo fermare i video Lo so a memoria Perdonami Ma che ti ha Che ti ha parato? Libro Ho già avuto un attacco d'asma E tutta questa polvere È proprio quello che dovrei evitare Potrebbe avere delle sigarette Sicuro Brava Guarda Oddio Non è intenso Ci perdoni Perché? Ricollega un controller No, me lo stavo a sbattere sul pisello Evidentemente Sei sconnesso Primo horror del mondo Che fa più ride No, ma questo è l'inizio Questa è l'introduzione Che ti fa capire No Marzò Di nuovo Perdonarci No ragazzi Ma che cazzo di risposta è? Non è nulla Mi preoccupo Per la vostra sicurezza No, vabbè non insieme Tu non hai capito Marzò A un certo punto Mentre parlava Ha smesso di sentirsi E poi l'audio era tutto in the sync Ma bro Ma come fossi Ma abbiamo iniziato da pochissimo Ma già si è rotto Nella nostra Abbiamo ovviamente Trunks Blue Trunks Omega Omnigod Chi non lo conosce La stessa cosa L'abbiamo per Vegeta Abbiamo le varie forme E poi abbiamo Vegeta Col sangue agli occhi Perché ha visto ieri Il Napoli vince al 92 E ci abbiamo Goku Il fattore che prova A ridere con tranquillità Ma sotto quel chigno Mi sto cagando tutto Ma sono 5 gii Dove si pattina e basta Gianmarco muore Gianmarco muore No Gianmarco muore Eh sì Guffa calamity Attenzione Cazzo il curso Orco Sono rimasti in 5 ragazzi Sono punti importanti Se non ci schiantiamo Io ho questo che se sta a giocare a casa Ti guardo Ma non è Ma che gioco è? Ma che mod è? Sì Ma è incredibile Ma che qualità c'ha? Ma com'è possibile Che Velox No Non riesco a vederlo Senza sotto Warzone Ah il fastidio è veramente elevato Allora RP Grazie al cazzo Babbi di minchia Cristo di Dio Buonasera E io metterei Velox Così almeno Facciamo felici anche quelli che dicono Lo sai che Ma che stava al mercato Ah ti stava impazzita Ciao Chi è preso? Ma sei sentita il stream? Avete sentita il stream? Ma che cazzo c'ha? No ragazzi Non è per Messi Messi ai 20 metri Confusione Leo Messi Leo Messi Leo Messi Leo Messi Il sinistro milione del mondo Da Di Maria A Messi Dalla Bajadala Per Driel Sempre Rosario La città del calcio Uno per l'altro Soprito fatte le kill I will ask you again I will suck your cock You accept the offer Ma mo mi sa che non c'è stai a parlare Hai capito? Io non te sento in game Perché farlo io quando un robot lo fa meglio? No Felipe mazza